Adventures in Venice, The Magic of Glass Avventure a Venezia, La Magia del Vetro Avventure a Venezia, La Magia del Vetro Avventure a Venezia, La Magia del Vetro In Venice where the canals sparkle A Venezia dove i canali luccicano A Venezia dove i canali luccicano A Venezia dove i canali luccicano And the night's sparkle E le notti scintillano E le notti scintillano E le notti scintillano There is another kind of magic C'è un altro tipo di magia C'è un altro tipo di magia C'è un altro tipo di magia That makes this city Che rende questa città Che rende questa città Che rende questa città Even more special Ancora più speciale Ancora più speciale Ancora più speciale It's the magic of glass È la magia del vetro È la magia del vetro È la magia del vetro In Venice there are talented artists A Venezia ci sono artisti di talento A Venezia ci sono artisti di talento A Venezia ci sono artisti di talento Who created the most beautiful glass in the world Che creano il vetro più bello del mondo Che creano il vetro più bello del mondo Che creano il vetro più bello del mondo They use over heated ovens Usano forni surriscaldati Usano forni surriscaldati Usano forni surriscaldati To dissolve the sand Per sciogliere la sabbia Per sciogliere la sabbia Per sciogliere la sabbia And transform it into colored and luminous glass E trasformarla in vetro colorato e luminoso E trasformarla in vetro colorato e luminoso E trasformarla in vetro colorato e luminoso It's like making the candy È come fare caramelle È come fare caramelle È come fare caramelle But with sand Ma con la sabbia Ma con la sabbia Ma con la sabbia With their expert hands Con le loro mani esperte Con le loro mani esperte Con le loro mani esperte They shape glass into all sorts of wonderful things Modellano il vetro in ogni sorta di cose meravigliose Modellano il vetro in ogni sorta di cose meravigliose Modellano il vetro in ogni sorta di cose meravigliose There are delicate flowers Ci sono fiori delicati Ci sono fiori delicati Ci sono fiori delicati Shiny animals Animali lucenti Animali lucenti Animali lucenti And even colorful scendoliers E persino lampadari colorati E persino lampadari colorati E persino lampadari colorati That light up like the stars Che si illuminano come le stelle Che si illuminano come le stelle Che si illuminano come le stelle And guess what? E indovina cosa? E indovina cosa? E indovina cosa? You can observe these glass artists Puoi osservare questi artisti del vetro Puoi osservare questi artisti del vetro Puoi osservare questi artisti del vetro At work they make the glass dance and twirl Al lavoro fanno danzare e volteggiare il vetro Al lavoro fanno danzare e volteggiare il vetro Al lavoro fanno danzare e volteggiare il vetro As if he were in a special ballet Come se fosse in un balletto speciale Come se fosse in un balletto speciale Come se fosse in un balletto speciale When you visit their magical glass shops Quando visiti i loro magici negozi di vetro Quando visiti i loro magici negozi di vetro Quando visiti i loro magici negozi di vetro You might find a little glass treasure Potresti trovare un piccolo tesoro di vetro Potresti trovare un piccolo tesoro di vetro Potresti trovare un piccolo tesoro di vetro To take home Da portare a casa Da portare a casa Da portare a casa It is a piece of the magic of Venice glass È un pezzo della magia del vetro di Venezia È un pezzo della magia del vetro di Venezia È un pezzo della magia del vetro di Venezia That you can keep forever Che puoi conservare per sempre Che puoi conservare per sempre Che puoi conservare per sempre Then to Venice quindi a venezia quindi a venezia quindi a venezia not only the canals shine at night non solo i canali brillano di notte non solo i canali brillano di notte non solo i canali brillano di notte but the glass that is produced there ma il vetro che vi viene prodotto ma il vetro che vi viene prodotto ma il vetro che vi viene prodotto shines with a magic all its own brilla con una magia tutta sua brilla con una magia tutta sua brilla con una magia tutta sua end fine Fine Fine